Vediamo in ordine il muscolo temporale, è un muscolo a forma di ventaglio che collega l'osso temporale alla mandibola. Innalza e ritrae quest'ultima oppure la mantiene in posizione di riposo. Il muscolo pterigoideo laterale controlla la masticazione, muovendo nel senso laterale, ossia lateralmente, la mascella e forzando l'apertura della bocca. Il muscolo pterigoideo mediale aiuta a muovere la mascella, agisce contro i muscoli temporale e massetere. Lavora insieme al muscolo pterigoideo laterale, aiutandolo nel processo di masticazione. Il massetere è un muscolo molto potente e di spessore che si estende dall'arco zigomatico fin sotto la mandibola. È il muscolo principale della chiusura mascellare.